poesia chiave questa notte sono felice mentre guardo le stelle che brillano mi viene un pensiero sulla chiave dell'universo e del futuro cosa può il futuro portarmi che già non ho credi forse che io ho voglia di godermi la vita in altri mondi io dico chiaramente non credo che ci sia un mondo migliore della nostra terra non credo che ci sia una vita migliore della vita del mio corpo non so cosa seguirà alla morte del mio corpo ma so bene che quale che sia sarà la cosa migliore per me lo so bene che ciò che è il mio vero lo vivrà come prima non sono in difficoltà però dovrò trovare una buona sistemazione per me ma questa è la mia prima esperienza come può il resto piacermi di più qui sono cresciuto i perni e le travi sono ormai parte di me io non sono in difficoltà però ho bisogno di essere amato da uomini giovani e vecchi ed amarli a mia volta credo che rose i capezzoli dei seni delle donne che si divideranno il mio letto avranno lo stesso sapore sulle mie labbra ma questo è il capezzolo del seno di mia madre sempre vicino e sempre per me divino per me che sono il suo bambino e figlio credo che sarò scelto per visitare le stelle quando sarà il mio momento credo che vivrò miriadi di esperienze nuove e che l'esperienza della terra sarà solo una delle tante ma credo che il mio corpo e anima già suggeriscono queste esperienze e credo che non troverò nulla nelle stelle di più maestosamente bello che già non abbia trovato sulla terra e credo di avere trovato questa notte un inizio dell'universo e credo di avere avuto questa notte un pensiero sulla chiave dell'eternità una grande affinità comune tutto tutti i globi sviluppati non sviluppati piccoli grandi i soli le lune i pianeti comete e asteroidi tutte le sostanze visibili e le entità spirituali corrispondenti tutte le distanze di spazio per quanto vasto tutte le distanze di tempo tutte le forme inanimate tutte le anime tutti i corpi viventi anche se sono in mondi diversi tutti i processi di gas d'acqua vegetali e minerali tutti i pesci tutte le bestie tutti gli uomini e le donne e anche io tutte le nazioni i colori le barbarie le civiltà le lingue tutte le identità che sono esistite o esisteranno su questo mondo o su altri tutte le vite e le morti il passato il presente il futuro questa grande affinità che racchiude ora le ha sempre racchiuse e sempre le racchiuderà grazie a tutti grazie a tutti